Cioè, come tu porta la macchina, e sta la macchina sta camminando. Cambio cazettini. Ma mi sto mettendo un po' di dubbi. Sì. In controsenso, perché guarda, è controsenso. Quel pazzo lunedì. Vuoi che stai a usare una canna? Un l'anno io. E stiamo muovendo paio. No, vuoi dargli quella scaratura a me? Vai. Come lo infili bene? Ma perché ti guardano tutti? Non fai... Sì, a casa del Sandro, ma mi si sente. Il cazettino rosso fu messo! Stanno un po' cuciando. Il nonno che guarda impacciato. Infatti,